Radiant è un'imbarcazione di lusso di proprietà dell'imprenditore russo Abdul Al-Futtaim. Costruito nel 2009 presso i cantieri olandesi di Lursen. È lungo 110 metri e può ospitare fino a 20 ospiti in 10 cabine con un costo di 350 milioni di euro. Radiant è stato progettato dal famoso architetto navale Tim Heywood, che ha creato un design elegante ed esclusivo, con ampi spazi interni ed esterni. Il ponte superiore presenta una piscina riscaldata, un'area salotto e un bar.